Oddio Ciao Max Ciao, come stai? Mangia buono, eh? Però fresco, guarda Ciao Max Buono, eh? Ma eccole, eccole, le cose brutte Max, ciao Ciao, bello Mettigli un po' più in alto Ciao Max Max, mettigli un po' più in alto Ciao, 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 ciao Ciao, ciao Che bello che sei Bello E quel filetto che stai mangiando con il sorrento, sento? Ciao Ma questi che puzzola qua, eh? Mamma mia Ehi Max, daglielo più in alto To, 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 to Buono, eh? Guardi gli occhi che mi sta Ti piace? Eh? Hai viziato con l'erba fresca Ciao, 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 ciao Ciao amore mio, come stai? Ciao, bello Ciao Non lasci stare? Ciao amore mio Grazie a tutti.